... Recupera ma chiude ugualmente negativa Piazza Affari. L'indice Fuzzi-MiB registra meno 0,86%, l'All Share termina con un meno 0,78%. Pesa lo spread tra BTP e Bund, che resta oltre 325 punti base sulla scia delle tensioni politiche interne. E se Milano è maglia nera in Europa, le console le chiudono contrastate. L'Ondra archiva un progresso dello 0,22%, Parigi chiude rialzo dello 0,11%. Male invece Francoforte, che lascia sul terreno lo 0,22%. Peggio Madrid con l'Ibex a meno 0,79%. A condizionare la piazza finanziaria di Francoforte e le console alle europee, tra l'altro i dati diffusi dalla Bundesbank, che ha rivisto a ribasso le stime di crescita per il 2013, dallo 0,5% allo 0,4%. In pregilo, all'indomani della presentazione del nuovo piano industriale mette a segno un guadagno del 3,41%. In leggero rialzo Fiat, più 0,84%, Campari, più 0,62%, Parmalat, più 0,4% e Prismian, più 0,14%. In calo tutte le banche, ad eccezione di BPM, che guadagna lo 0,49%. In calo tutte le banche, ad eccezione di BPM, che guadagna lo 0,50%, Parmalat, più 0,50%, Parmalat, più 0,50%, Parmalat, più 0,50%, Parmalat. In calo tutte le banche, ad eccezione di BPM. In calo tutte le banche, ad eccezione di BPM, che guadagna lo 0,50%, Parmalat, più 0,50%, Parmalat.